William Golding, il signore delle mosche Prendetelo, ammazzatelo, scannatelo, finitelo! I bastoni scesero con forza, e la bocca del nuovo cerchio stritolò e urlò. La bestia era in ginocchio nel centro, le braccia piegate sul volto. In mezzo a quel terribile fracasso, gridava qualcosa a proposito di un corpo sulla collina. La bestia si trascinò avanti, spezzò il cerchio e piombò giù dall'orlo della roccia, cadde sulla sabbia presso l'acqua. Subito la folla la inseguì, scese dalla roccia, balzò sulla bestia, strillò, colpì, morse, strappò. Non ci furono parole, solo una furia di denti e di unghie che laceravano. Poi le nuvole si aprirono, e lasciarono venire giù la pioggia, impetuosa e abbondante, come una cascata. L'acqua scese giù dalla cima, strappò foglie e rami dagli alberi, si riversò come una doccia fredda sul mucchio che lottava sulla sabbia. Dopo un po', il mucchio si ruppe, e si risolse in figure barcollanti che se ne andavano. Solo la bestia restò ferma, a pochi metri dal mare. Anche nella pioggia essi poterono vedere che bestia piccola era, e già il suo sangue macchiava la sabbia. Ora un gran vento spingeva la pioggia di traverso, buttava giù dagli alberi cascate d'acqua, sulla cima della montagna il paracadute si aprì e si mosse. La figura scivolò, si alzò in piedi, ruotò su se stessa, scese ondeggiando per un golfo d'aria umida, camminò con piedi maldestri sulla cima degli alberi alti. Cadendo, sempre cadendo, scese verso la spiaggia, e i ragazzi si precipitarono urlando nel buio della foresta. Il paracadute portò la figura avanti, a solcare la laguna, a sbattere contro gli scogli, e via nel mare aperto. Verso mezzanotte la pioggia cessò, e le nuvole se ne andarono, così il cielo fu di nuovo sparso di prodigiose lampade di stelle. Poi morì anche la brezza, e non ci fu altro rumore che il gocciolio dell'acqua che correva per le fenditure, e si riversava da una foglia all'altra fino alla terra bruna. L'aria era fresca, umida e chiara, e dopo un po' anche il rumor dell'acqua cessò. La bestia giaceva rannicchiata sulla pallida spiaggia, e le macchie si allargavano ad agio ad agio. L'orlo della laguna diventò una striscia di fosforescenza, che avanzava ad agio ad agio col procedere della marea. L'acqua chiara specchiava il cielo chiaro con tutte le sue strane, lucenti costellazioni. La linea fosforescente si gonfiava intorno ai granelli di sabbia e ai ciottoli, li avvolgeva con una curva tesa, poi, improvvisamente, li assorbiva senza rumore, e passava avanti. Sull'orlo interno della laguna, dove l'acqua era più bassa, quel chiarore che avanzava era pieno di strane forme, che sembravano animali dal corpo fatto di raggi di luna e dagli occhi di fuoco. Quella, un ciottolo più grande, emergeva, ricoperto da uno strato di perle. La marea raggiunse la sabbia bucarellata dalla pioggia, e coprì tutto con uno strato d'argento. Raggiunse la prima delle macchie che sgorgavano dal corpo massacrato, e le forme lucenti la invasero, ne fecero una chiazza di luce. Il contorno della guancia si fece d'argento, e la curva della spalla diventò come di marmo. Le strane forme dagli occhi di fuoco si affaccendarono intorno alla testa. Il corpo si alzò impercettibilmente dalla sabbia, e dalla bocca con un sommesso rumore sfuggì una bolla d'aria. Poi l'acqua lo voltò, delicatamente. In qualche parte del cielo, sopra la curva oscura del mondo, il sole e la luna esercitavano la loro attrazione, e la superficie dell'acqua, sul pianeta Terra, si gonfiava leggermente da una parte, mentre la massa solida girava. La grande onda della marea veniva avanti su tutta l'isola, e l'acqua si alzava. Adagio, adagio, circondato da una frangia di forme lucenti che sembravano indagare, il corpo morto di Simone, fatto d'argento anch'esso sotto le costellazioni tranquille, si mosse verso il mare aperto.